Che la Lega delle Nazioni vuol regalarci le sanzioni, già che la Lega contro noi s'ostina, sopporteremo con disciplina, cantando allegramente una canzone. Noi tireremo dritto. In piena campagna d'Africa, a circa un mese dall'ingresso delle truppe italiane in Etiopia, la Società delle Nazioni, quasi in toto, vi sono soltanto 3 paesi membri che si astengono dalla votazione, approva una mozione in base alla quale, nei confronti dell'Italia, ritenuta paese aggressore, deve essere applicato un severo embargo economico. Le cosiddette sanzioni entrano dunque in vigore. Il 18 novembre 1935 prevedono il divieto di esportare all'estero prodotti italiani e di importare nel nostro paese materiali utili per la causa bellica. Il provvedimento, che non riguarda le forniture di acciaio, carbone e petrolio, incide piuttosto poco sull'economia nazionale, che tra l'altro può contare sull'apporto commerciale della Germania e di altri stati che non fanno parte della Società delle Nazioni. L'effetto maggiore dell'embargo, forse non previsto e comunque non voluto dai paesi sanzionisti, è la reazione decisa e risentita dei cittadini italiani, che fin da subito si mobilitano per far fronte alle necessità belliche ed economiche. Il governo mussoliniano, inoltre, anche grazie alla sua poderosa macchina propagandistica, ne esce decisamente rafforzato. Le sanzioni, infatti, forniranno agli italiani la definitiva legittimazione di un conflitto che, da originariamente fascista, verrà sentito a tutti gli effetti come italiano, scrive Giovanni Curatola, risvegliando l'orgoglio persino di antifascisti e detrattori del regime. Quanto alle canzoni, che ovviamente anche in questo caso svolgono un ruolo importantissimo insieme a slogan e manifestazioni nella diffusione ed espressione del comune sentire, tra quelle più note sul tema della reazione italiana alle sanzioni c'è innanzitutto Noi tireremo dritto. Composta a testo e musica nel 1935 dal maestro Giuliano Gaeta, noto con lo pseudonimo di E.A. Mario. Il testo, sottolineato da un ritmo audace e sicuro, esprime chiaramente l'animo con cui gli italiani hanno reagito al provvedimento della Società delle Nazioni. Noi tireremo dritto, recita il ritornello, l'amor di patria non è mai un delitto. E ancora, siamo figli di quest'Italia proletaria, serena e forte contro tutte le viltà. La carne manca, poco ci rincresce. Abbiamo 3 mari, abbiamo tanto pesce, che a chi ne vuole lo possiamo regalar. Sono applicate ormai le sanzioni, stoffe belletti, non più a vagoni. Ci mostreremo in tutto nazionali, saremo in tutto più naturali. Ci mostreremo insomma quel che siamo. Noi tireremo dritto, faremo perché il nome è scritto, serenamente rimarremo paria, figli di questa Italia proletaria, serena e forte contro tutte le viltà. Un'Italia che saprà dimostrarsi perfettamente in grado di stringere la cinghia, di non mostrarsi afflitta ma naturale e nazionale, tirando appunto dritto. Un altro popolarissimo brano in tema, estremamente orecchiabile e molto allegro, è Me ne frego, scritta nel 1936 dal duo Prisco Mario. Me ne frego, non so se ben mi spiego, me ne frego. La canzone, che riprende un diffuso motto dello squadrismo antemarcia per destinarlo ai paesi che vogliono l'applicazione delle sanzioni, esprime i sentimenti dell'Italia che chiede un posto al sole e non può star sempre a balia.
Italia, il cui linguaggio si legge nel testo, rivela che essa è uscita di tutela e a chi si scandalizza può ben dir: me ne frego, non so se ben mi spiego, me ne frego, fo quel che piace a me. Parte parla bene, proprio come si conviene, ripete a perdi fiato tutto il dì. Me ne frego, non so se ben mi spiego, me ne frego, fo quel che piace a me. Me ne frego, non so se ben mi spiego, me ne frego, fo quel che piace a me. Da citare poi in questa carrellata anche la bellissima Italia in piedi del 1935, i cui versi sono del capitano Alfredo De Biaso e la musica di Dino Olivieri. Per tracciarne lo spirito basta leggerne i primi versi intensi. O Italia chiusa fra le Alpi e il mare, terra d'artisti, martiri ed eroi, l'Europa e i vili tentan soffocare la tua possanza ed affamare noi, devoti figli, poiché l'Anglia vuole toglierci il posto che ci spetta al sole. Italia in piedi, bandiere al vento, comanda il duce con ferreo accento. Tutti i suoi figli sostretti a te in un sol fato e in una fede. Bandiere al vento, comanda il duce con ferreo accento. Tutti i suoi figli sostretti a te. Italia e Roma, e noi romanamente, figli d'Italia, unire nessuno, pensi piegarti senza e duramente, avere prima molto combattuto, resisteremo noi per la tua gloria, o madre Italia, fino alla vittoria. Sono inoltre il canto della controsanzione di Della Rocca, del Moro, da cui emerge la volontà di rifiutare i beni di importazione e l'esaltazione delle virtù nostrane. E c'è una bella società del 1936 del futurista Rodolfo De Angelis che con i toni molto sarcastici denuncia l'ipocrisia della Società delle Nazioni che per fini pacifisti, scrive, rifornisce gli schiavisti di cannoni e di fucili con pallottole e dum-dum. I signori affamatori che son là hanno detto più la guerra non si fa, ma l'Italia se ne frega e avanti va. Sempre a firma di Rodolfo De Angelis va senz'altro citata Sanzionami questo, 1934, ennesima protesta in versi contro l'Inghilterra in cui ai temi tradizionali quali il culto della romanità e della patria italiana si aggiunge un evidente doppio senso che ha molto probabilmente contribuito a rendere il brano molto popolare. Ma non lo puoi ed io lo so, perciò mia cara canterò. Sanzionami questo, amica tenace, lo so che ti piace, ma non te ne do. Sanzionami questo, amica tenace, lo so che ti piace, ma non te ne do. Guarda la regina che dona la sua fede, quella che il re gli diede. L'altare della patria coglierà, l'offerta che ogni sposa porterà, e dalla reggia al casolar un fiume d'oro va all'altare. Sanzionami questo, o amica rapace, lo so che ti piace, ma non te ne do. Sanzionami questo, o amica rapace, lo so che ti piace, ma non te ne do. Di questa simpaticissima canzone c'è anche una rivisitazione molto carina eseguita da Pippo Franco. Oggi le sanzioni hai messo al mio paese, amica inglese, e credi di piegarci sol perché ci manca un po' di burro e di caffè? Ma noi ci abbiamo il sole d'oro, io guardo il sole e canterò. Sanzionami questo, Albione rapace, se tu sei capace sanzionalo un po'. Ed infine c'è musica divina e senso di poesia in questa Italia mia. Da Roma in poi sta sempre qua lo specchio della civiltà. Ma che me ne fo? Sanzionami questo, se tu sei capace, lo so che ti spiace, ma che me ne fo? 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 Ma che me ne fo?